o ancora non sei venuto a conoscenza del colpo segreto di cosa ormai non hai bisogno di Non puoi sapere più nulla, la tua ora è arrivata. È tempo di lontare. Primo round. Combattete! Maledetto! Attooooooo! Preventinati da l'orso a salutare al 100% le pro... ...la mossa mente il loro. La mia abilità non conosce avversario. Lascia che lo ripeto, la mia abilità non conosce avversario. Volpe della stella del nord. Ecco, ti avverso, sei stato colpito in un centro vitale. Fra un po' sarà il uomo morto. Invincibile! Attooooooo! Tu morirai! Viviamo in un'epoca maledetta. Io conosco i punti segreti. Assolutamente. Calzati e combatti. Secondo round. Combattete! RegCommentarei Gertinimo! Domenico. Revolveri! Accyparei Gertinimo! Eesti! Fuori! Gertinimo! Fuori! Pallpo. Per me rincozio! Fuori! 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 Siamo in un'attaccia di valutazione. Maledetto! FI-I-U-A! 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 Enrico Conta! L'uomo rotante di fuoco! FI-I-U-A! Meritavi soltanto questo. Una morte così atroce ti si antice come a nessun altro. Adesso è la fine. Raul, sei uguale. Sei sorpreso nello scorgere il mio volto? Ma vero. Io assomiglio come una goccia d'acqua a Raul. Infatti, sono tuo fratello maggiore. Io sono disposto a darti una morte onorevole sul campo di battaglia, Caio. È tempo di lottare. Primo round. Combattete! Su, corri, cavallino! Rigglezata! Rỏi deloso! RALIADO SI Rvirato! R Prozent. Rуюzata! Sì! Viviamo in un'epoca maledetta. Io conosco i punti segreti. È soltanto per questo che ti ho sconfitto. Piazzati e combatti. Secondo round. Combattete! Mi affronterò nella posizione che ho adottato dal giorno ma non sono nato. Molto rompito. Ami non è usato! Occhio! La motta dai cento posti. Non è pensato mai la tecnica permanente. Molto, senza l'inclusione. Occhio! La motta dai cento posti. Molto, senza l'inclusione. Molto, senza l'inclusione. Occhio! Colpo rompito. Un reutempio! Capo di un retta! Spero che sarai finalmente convinto di non poter competere contro di me Fino all'ultimo sangue Terzo round Combattete Tu corri cavallino Colpo rompi gol E tu è invincibile Tu eri convinto di essere invincibile Muori Contra colpo del tuo guardetto Ti affronterò nella posizione che ho adottato dal giorno in cui sono nato Questo è invincibile E tu è invincibile E tu è invincibile E tu è invincibile A presto E tu è invincibile E tu è invincibile E tu è invincibile La colpa di quanto sta avvenendo è esclusivamente tua, Caglio, perché nel tuo smicurato orgoglio ti sei ritenuto tanto forte da non aver bisogno di approfondire le tue conoscenze. Non hai mai combattuto contro qualcuno che fosse più abile di te, mentre io ho affrontato molti valorosi avversari. No, non credo una sola parola di quello che dici, stai cercando semplicemente di farmi perdere la fiducia in me stesso. No, non l'ammetterò mai che sei il più forte, toglitelo dalla testa! Screcciro, la posta è troppo importante, non riuscirai a sconfiggermi! È tempo di lottare, primo frau, combattete! La mossa dai cento polpi! Ecco come periscono i teneri di cuore! Nessuno di quelli che andano sfidarmi può rimanere in gira! Non è solo la cosa, non può essere lento! Vengo l'utente! Vengo da attrezzare! Non è solo la cosa! Nessuno può sconfiggere i geni del male! Cazzo che combatti! Secondo, trau, combattete! È uno stimolo! Il sogno che è un attestario, è un'epoca di potenza di potenza di potenza di potenza di potenza, ed è esattamente quanto ho fatto io! Il sogno è un'epoca di potenza di potenza di potenza, è un ottimo! È uno stimolo! Sì! Sì! Domenico Eccolo! Liberatore della Sacra Scuola che occulto verrà! Sì! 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 Non è solo il figno! Adesso ciò! Eccolo qui. Mi sono sconfitto in questa maniera. Ti prego, donami la forza per il colpo finale. Colpo del sacro punto, colpo. Eccolo! Eccolo! Eccolo!